Siamo nel box numero 15 del canile comunale di La Terza con cucciolotti che già conoscete che sono arrivati prima di Natale e vi ricordate i lupetti chiusi nel sacco scoperti per puro caso dalla volontaria? Vi ricordate che la volontaria ha aperto il sacco e loro poi si sono sparpagliati nella macchia e sono stati trovati pochi per volta? L'ultima è stata questa bellissima cucciolotta Tiche sola sola, lei è rimasta tre giorni fuori da sola perché non è arrivata quando hanno chiamato i cuccioli sparpagliati nella macchia, guardate quanto ha recuperato quant'era timorosa invece adesso è un amore, sei cuccioli, sei lupetti bellissimi Adesso ci ricordiamo di loro uno per volta ma in questi giorni cosa abbiamo scoperto? Un'ultima cucciola di questo gruppo nella macchia, rimasta sola sola, nascosta Guardate l'ultima è arrivata e quindi ancora spaventata piccina, l'abbiamo chiamata Sheila Povero amore, guardate gli altri come sono fiduciosi e lei quanto ancora deve recuperare questa piccola Povero piccola Sheila, ma voi siete invadentissimi, lei è la più grossa, Tresi Ve la ricordate la pastorina? Diventerà un bel pastore tedesco lei Affettuosissima, sembra un cane di casa Dai Tresi, insegno alla povera Sheila a non avere paura di noi Dai Poi chi c'era? Lei, anzi lui e Ryan Il maschietto pastorino Simpaticissimo coccolone Anche lui adattissimo alla vita in famiglia E' come se ci fosse sempre stato ma non è così Purtroppo L'altra pastorina femminuccia è Velvet La più piccola di Tresi Dolcissima anche lei, ma sono tanto socievoli questi cuccioli Veramente non li riconosco più dall'ultima volta E poi i neri La grande, la più grande lupetta nera Adesso le sono date delle sfumature marroni Ha le guance Lei è carina Eccola che corvo carina Eccola qui Dove vai carina? Dove vai? Vieni qui Monella, vieni Vieni qui Dolcissima, carina Lei è Tic Quella trovata penultima Spaventata come avete visto non l'ho più E il maschietto spicy nero Eccolo qui Spicy, ancora timido, timido Amore Tu sei come Scila Sei come Scila Timido, timido Amore Non ti preoccupare Sì, vanno insieme Stanno insieme i due più timidi Loro devono trovare casa per primi Perché prima andranno in famiglia meglio è Ma che fratellini invadenti Guardate Li sommergono Tresi Non fare così Dai Li devi rassicurare Non li devi spaventare Piccoli, piccoli, piccoli Piccoli Che belli però Sette cuccioli bellissimi Troveranno mai casa? Ryan Tresi Velvet Tiche Spicy E infine Scila Scila L'amore mio Scila Buona fortuna Piccoli Speriamo bene È brutto qui Tutto cemento Freddo Dovete andare in famiglia Tutti quanti Buona fortuna Amori Buona fortuna Di